Senti, tu adesso cerchi di là eh, e io cerco di qua. E dai eh. Dì, mentre quello cerca, perché non facciamo sto tangono? Su, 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 si sbriga a trovare sto luccicotto, dai, avanti. Agli ordini, anima mia. Allora... Dopo. Facciamolo subito. Ho detto di no. Guarda che un altro come me mi trovi. Tanto ti aspetto. Oh, hai visto il luccicotto? E chi è? Ma guardala lì. Oh, mi vedi? Ma quella è una stella. Sì, una stella. Questa è una stella. Te la raccomando, sta ballerina. Ma noi... Oh, ma che preferisci la marita? Sì, perché? Ma che vuoi? Tanto ti aspetto. Ti aspetto. Ma che ridi? Rido? Ma che c'hai da ridere? E che non posso ridere? E lascia perdere un molto al lento. E se no, non paro. Andiamo, Colomba, viè con me, che ti porto del luccicotto tuo, viè. Vabbà, te ne vado. Sei pure brutto, sei. Sei pure brutto, sei.